questa sigla di tg otto sport è proprio identica a quello del telegiornale normale ma con un paio di modifiche nella sigla c'è anche il calcio la formula 1 il moto gp il tennis il basket e questa era la sigla di tg otto sport fantastica anche questa sembra epica e sembra anche diverso a quella di tg otto sport